Grazie a tutti Tu esci come a venere da un'onda Ti butti su una sabbia Sei bella che fai quasi rabbia In radio la classifica dei dischi Ascolta e ridi coi tuoi occhi freschi La nostra canzone è prima da tre settimane Tre settimane da raccontare Agli amici tornando dal mare La cosa ho detto di male Non far l'offesa Ti prego ritorna qui E' tanto poco che ci conosciamo Ancora non ti ho detto che ti amo Ma ogni giorno che passa Mi sto innamorando di più Sei bruttissima Col bronce gli occhi bassi Sei bruttissima Non morderti le labbra come fai Cosa sei Tu re Non uccidermi In fondo è tutta colpa della musica Se ho perso un po' di tempo insieme a lei Ma cosa sei Amore Sei bellissima Le gambe tra le braccia e gli occhi perfidi Sei bellissima Gelosa più dei riccioli che anche voi Sei bellissima Sei bellissima Scopendo che tra un po' Ti metti a ridere Sei dolcissima Adesso che ti stringi forte a me Amore mio Bravo, bravo, bravo Tra monta luna E noi E noi Con recità l'ultima scena Restam mano a mano Senza tenere coraggio E je la sa Fammi quello che vuoi Indifferentemente Se tu mi decidi Tanto sache Qui so Per tenere Non so Non so Que niente E E Tanto sache Qui so Per tenere Non so E E E E E E E Indifferentemente Si tu mi decidi Non te diga niente Amma che è la che può Indifferentemente Quando sache caso Per tenere un occhio niente E E E E Dammi E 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 che indifferentemente se tu mi gira e non ti dica niente indifferentemente se tu mi gira e non ti dica niente un nuovo amico della piazza vogliamo salutare e ringraziare anche l'orchestra mediterranea capitanato da chi? dal maestro Antonello Casconi eccolo qui oramai un amico della piazza conosce il maestro? conosce il maestro? allora devo raccontare un fatto un po' particolare che è stato? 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 che è successo? allora vi racconto la verità allora è successa che una signora molto carina e gentile si ma ha detto signor Bongusti Bongusti? Bongusti? buonare maestà si si signor Bongusti hai da sapere che questo maestro voi lo conoscete già perché? hai detto ma come non lo ho la prima volta che lo vedo? quando ero a Lione è stato sulle vostre ginocchia signor scusate spiegatemi bene ho detto io sono sposato con un contrabbassista e lui era un ragazzino quando suonava ecco come che gli hai fatto un'iniezione di musica ecco come che ha messo un maschone così bravo comunque con Fred ne ci devo appuntamento a dopo perché ci farà ascoltare un brano carinissimo dal suo nuovo nuovissimo album qui a Piazza Italia grazie non mi volete che ritorna grazie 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 grazie